Peggy 3 Sono barbari, barbuti e barboni Artisti falliti che dipingono tutto ciò che vedono Madonna sti onde, qualcuno ha un cambio? Distruggono accampamenti peggio dei mangianoni Nel tempo libero lanciano asce e si buttano per terra manco fossero ubriachi Sono un pomposo re inglese che con aria minacciosa dichiara guerra ai vichini E se non si fosse capito dal lume di candela e dalla velucra io sono il cattivo Ma porco Fatality Il mio amichetto Oh no Stringilo bene mi raccomando Avete ucciso il mio amico Il mio amico Ok basta con le droghe Moglio It's a fine Ok I'm so glad I'm so glad No Surpresa Ciao Grazie a tutti.